All together, nazionale italiana attori, eccomi qui con Davide Benedetti, Manuel Ferrarini, Enrico Tubertini, Stefano Veneruso, Mauro Franciotti, Martino D'Amico Ecco qui abbiamo Nicolo, ecco qui, allora Aspetta che si vede Nicolo, ecco Nicolo, vieni, vieni Non la senti la camera? Ecco qui, è appena terminata, 3 a 2, nazionale italiana attori contro Fedeluce, ma ha vinto la solidarietà Sempre, noi salutiamo tutti i fan della nazionale italiana cantanti e di Fedeluce Ecco, attori, ciao